I Santi, ristorante, pizzeria, pasticceria a Padova, in via Nicolò Tommaseo 62, propone un viaggio che parte dai sapori della cucina siciliana fino ad arrivare alle prelibatezze locali. Un percorso accompagnato dalle gustosità che rendono l'Italia un vassoio di eccellenze gastronomiche uniche al mondo. Resterete affascinati da un viaggio tra piatti tipici della tradizione siciliana e richiami alla cucina moderna in un delizioso equilibrio tra terra e mare. Un posto d'onore in questo itinerario dei sapori all'interno di un ambiente brioso e confortevole è riservato alle dolcezze della pasticceria di produzione artigianale. Una sintesi di gusto, colori e forma che a volte sconfinano nell'opera d'arte. I Santi è aperto da lunedì alla domenica dalle 7 del mattino all'1 di notte, dalla colazione al brunch, dal pranzo di lavoro allo spuntino pomeridiano, dall'aperitivo alla cena. Ristorante, pizzeria e pasticceria tipica siciliana. Vieni a scoprire le nostre specialità. Siamo? Arredo Giardino. Costruzione e messa in opera di casette, pensiline, portici e tettoie. L'esperienza maturata ci permette di realizzare per voi strutture in legno su misura in funzione delle molteplici necessità, con soluzioni dirette e mirate, con progettazione e sopralluoghi in loco. La formazione tecnica e professionale ci consente di servire sia le aziende che il privato, fornendo una vasta gamma di prodotti costruiti con moderno legno lamellare in grado di decorare con calore qualsiasi spazio esterno. L'anima artigiana ci differenzia sul mercato per l'estrema serietà, professionalità e competitività. Arredo Giardino, ad Albignasigo in via d'Acqua Pendente 38, telefono 049 86 29 538. Italian Coffee for Espresso Lovers. Ultimi 10 minuti allora dedicati al Petrarca Calcio 5. Abbiamo parlato nelle scorse puntate della Easter Cup, questa manifestazione che si è tenuta a Padova presso la palestra Gozzano, la palestra Brentella, dedicata esclusivamente al settore giovanile, con un grande successo e seguito di pubblico. L'artefice qui alla mia destra, Paolo Morlino, presidente del Petrarca Calcio 5, che questa sera, tra poco lo vedremo inquadrato, è con noi con Alberto Rodriguez, l'allenatore del Petrarca Calcio 5. Buonasera ad entrambi. Buonasera. Allora, abbiamo sentito le vostre interviste nella puntata scorsa, adesso potremo rivedere le immagini grazie al nostro ottimo regista Davide Maggiolo, che si riferiscono proprio a quei giorni, insomma eravamo a Pasqua, no? Easter Cup, giustamente, dedicati a questa siamo con Alberto Rodriguez, che tecnico. ha visto trionfare il Petrarca nella parte dei giovanissimi e la Marca Futsal invece per quanto riguarda i più grandi. Ecco. Paolo, un po' un bilancio di come è andata mentre stiamo vedendo Alberto Rodriguez intanto intervistato e poi insomma tra poco anche le immagini delle gare. Ma sicuramente è stata una bella manifestazione, impegnativa dal punto di vista organizzativo. Easter Cup, Italian Coffee, l'azienda che ci ha dato, tra le diverse, insomma, ci ha dato una mano per realizzare questo evento di 2 giornate, 8 squadre tra le migliori del nord Italia nella categoria allievi, altrettante nella categoria giovanissimi, 2 impianti, 16 squadre quindi complessivamente, 250 ragazzini, 500-600 presenze, questi un po' di numeri, addirittura 45 ore di gare con una quarantina di incontri complessivamente, manifestazione, ripeto, riuscita e soprattutto con un livello delle squadre partecipanti veramente notevole, insomma, in relazione alle categorie e al movimento del calcio a 5. Io ho visto tanti giovani, ho visto tanti giovani interessanti, Alberto, poi parleremo anche del Petrarca, del trofeo che avete svolto voi, avete fatto bene, tanti anche stranieri, tanti nordafricani anche, non solo italiani, giovani che magari italianizzati però va detto. Guarda, secondo me succede lo stesso che nelle società di calcio, nel senso io vedo a volte partite di calcio delle squadre inferiori, giovanili, e vediamo, sono ragazzi anche dall'estero, sicuramente famiglie che sono venuti qua in Italia e i ragazzi giovani. A calcio 5 diciamo che succede lo stesso, ci sono i ragazzi che vengono coinvolti perché ovviamente sono ragazzi che ovviamente fanno la sua vita, la loro vita in famiglia qua in Italia, in questo caso qua nella zona nostra qua del Veneto. Stiamo vedendo il Petrarca intanto sfilare, è andata bene per quanto riguarda la categoria giovanissimi, no?
I giovanissimi è andata, diciamo che è andata abbastanza bene, visto che abbiamo vinto questo torneo che abbiamo fatto. È stato, diciamo che è stato una consecuzione di quello che abbiamo fatto a Natale in un altro torneo. Possiamo dire che qua al Petrarca abbiamo un buon settore giovanile e niente, bello confrontarsi in giornate così impegnative con tutte le migliori squadre, diciamo qua del Veneto, e prima il presidente ha detto le altre squadre più importanti che erano qua del Veneto, forse si è dimenticato che c'erano anche la società croata. Eh sì, c'era anche la società croata che è venuta da Zagabria e niente, anche ha ben figurato, mi pare, no? Sì, sicuramente la scuola, diciamo, la balcanica, avevamo avuto poi anche a Natale una, diciamo, più ampia rappresentanza di società della Croazia e della Slovenia, insomma, la scuola balcanica, stavo dicendo, ha una storia, ecco, nel calcio 5, ha un movimento giovanile anche abbastanza radicato, e devo dire, insomma, si sono ben difesi anche in questa occasione gli amici di Zagabria. Mi collego velocemente a quanto stava dicendo Alberto, per dire che effettivamente sono delle bellissime esperienze per i ragazzi, si ricollegano anche a un altro discorso, quello della partecipazione delle nostre squadre a diverse manifestazioni di carattere internazionale. Lo scorso anno siamo stati in Croazia, quest'anno ai primi di gennaio siamo stati in Belgio con 2 squadre, anche quest'estate saremo impegnati in diverse uscite di carattere internazionale, andremo in Spagna con 2 squadre, in Croazia in 3 distinte uscite con altri 3 gruppi, insomma sono delle esperienze sicuramente molto impegnative per chi si prende il carico e l'onere dal punto di vista organizzativo, però sono sicuramente delle esperienze molto gratificanti per i nostri ragazzi. Ecco. Abbiamo visto la lavagnetta, noi abbiamo il campetto oggi, è un po' grande forse per far vedere gli schermi del calcio 5. Questo è il campetto che hai tu qua per il calcio, ma si può adattare anche perfettamente al calcio 5. Senti, ma qui ci sono giocatori a rombo, ma i moduli sono ovviamente diversi, ci sono meno giocatori. Guarda, diciamo che li metti così sulla lavagna perché è sempre una aspetta che, diciamo, per dare un ordine organizzativo alla squadra, con un giocatore dietro, se un centrale, 2 laterali e un attaccante in mezzo, ma dopo ovviamente dipendendo di come attacchi, di come proponi il tuo attacco, il tuo sistema di gioco, o come, diciamo, deve difendere dipendendo da quello che subisci dall'altra squadra, ovviamente questo disegno non è che si mantiene. Certo. Alberto Rodriguez non è solo l'allenatore, il responsabile del settore giovanile, ma anche l'allenatore della prima squadra. A fianco a queste iniziative importanti del settore giovanile c'è anche l'attività del campionato della prima squadra. Facciamo anche un breve commento sul Petrarca. Quest'anno in Serie C, abbiamo detto, dopo la retrocessione dell'anno scorso. Vuol dire Paolo qualcosa? Allora sì, ci siamo ricollocati con la prima squadra nella dimensione delle categorie regionali, sicuramente una categoria meno impegnativa dal punto di vista dell'effort tecnico ed anche economico-finanziario, quindi più in linea con quelli che sono i tempi sicuramente più difficili che stiamo vivendo. Devo dire che per noi, da sempre molto impegnati nell'attività giovanile, si tratta e si è trattato, devo dire, dell'opportunità di poter fare 2 cose. La prima, di dedicarci ancor più all'attività del settore giovanile, in particolare allo sviluppo delle sedi decentrate della scuola calcio. In seconda battuta si tratta sicuramente di una categoria che ci rende più agevole l'inserimento dei giocatori del settore giovanile in prima squadra, perché il campionato di Serie B è diciamo, una dimensione nazionale molto impegnativa e molto competitiva dal punto di vista tecnico. Allora, prossimi impegni in chiusura, Paolo, per quanto riguarda il Petrarca a livello generale, sia attività del settore giovanile, sia prossimi impegni della prima squadra. Ma allora, con la prima squadra ci rivediamo tra un po', ci rivediamo direi non prima di settembre. Prossimi impegni organizzativi, 22-23 aprile, raduno delle nazionali juniores a Padova, lo ospiteremo noi presso l'impianto Gozzano.
Si tratta del primo raduno stagionale di selezione del gruppo allenato dall'allenatore Raul Albani, col quale saremo ospite tra qualche puntata qui in trasmissione. 25 aprile, torneo nazionale per le categorie esordienti pulcini. Saremo al Centro Sportivo Brentella con 16 squadre di pulcini e agli impianti sportivi Ceron di Selvazzano con 16 squadre nella categoria esordienti per un evento unico nel calcio a 5 con ben 32 squadre provenienti da tutto il centro-nord Italia, due categorie di un certo significato comunque per il movimento giovanile come i pulcini e gli esordienti. Alberto Rodriguez, hai un bel lavoro davanti, Ho sì, visto che eri un po' preoccupato, ma no, qua... è gratificante poi alla fine. È gratificante, è bello lavorare con i piccoli, è bello vedere come crescono giorno dopo giorno, insomma. Bene, siamo in chiusura, ma noi ci rivedremo più avanti perché seguiremo tutte queste attività del Petrarca Calcio a 5 e vi ricordiamo anche che il sito è molto attivo, www.petrarcacalcioa5.it in lettera, vero? Bisogna stare attenti qui. Per esteso, attenzione. E poi anche sul nostro portale padovasport.tv ovviamente terrà conto e vi daremo notizie degli eventi più importanti. Grazie al presidente Paolo Morlino, grazie ad Alberto Rodriguez. Grazie mille a voi. E Grazie a buon te. proseguimento con i programmi di Caffè 24.